Volevo registrarvi il video con la nuova skin uscita oggi nel negozio Però se avete visto le mie stories di Instagram La tastiera non funziona Dovrò mandarla in assistenza Mannaggia la miseria E considerando che ho già un bel po' di nostalgia Della stagione 10 del capitolo 1 Quest'oggi vi beccate un montaggio di tutte le clip Che non ho utilizzato nell'ultimo periodo Sempre del capitolo 1 Mi raccomando spolliciate, commentate, scrivete, attivate la campanellina E il codice creatore step nell'interno del negozio Io vi auguro una buona visione Sono carico come una molla Potremmo fare anche 2 vs squad Ma non è questo il giorno Chi decide il primo atterraggio? Ricido io perché sono in contatto con l'oracolo No, l'oracolo non siamo insieme Ah, ok Loot lag, ma basta Ma a me piace quella E io però vado qua Porca miseria se non facciamo 15 kill è tutto fallito Io vengo da te perché in realtà 2 vs 2 sta venendo da me Ripieghiamo di qua Qualcuno ti sta saltando addosso, lo vedo 32 32 Scudo rotto a quello che ti sta pushando 30 bianco L'altro sta camperato Tanto cerca di salvar l'amico L'altro è praticamente morto Ok, i primi due tornano nella hub Oh mio Dio mi hai fatto cagare in mano Cioè? Sei pazza? No, sta bene, è arrivata Sono ai magazzini Vedo un loot assurdo in cima Ok Hai già visto qualcuno? Sì Ti passo da dietro che ho trovato un buon loot qua Ho preso un po' Oh, 661-31 Quella Ok, ho alterato Ok, quello da dietro c'è il cerchino Ho provato a prendermi Ho alterato, ho alterato uno Stai arrivata Ho ucciso? No, mi sta laserando Oh cavolo, ma siamo fuori safe 40 120 a quello che ti sta pushando, eh No, no, dai Ma che fai No Non è vero che ti ha No, disastro E mi hanno pushato in due Non mi hanno pushato in due Non ti lascio morire lì Vai vai Bella Ah, c'è l'altro anche Ok Ah Sono un po' nei guai Non posso Un po' chi In seria Adesso ci muore lì Non so cosa fare Ho pochissima vita Adesso è tuo perché ha poca vita Ma no Pure gli scudini What? Dai Dai dietro la storm No, ti prego No Voglio vedere il che muore Basta, nient'altro Che culo Pure il falò Ma io non ce l'avevo Non l'ha preso il coso, eh Ma questo è verde Il tuo colore E l'altro è rossa, qua Mi l'ho fatta apposta Con i miei due cobra Alati e volanti Dov'è che andiamo? Qua sotto meglio di no Lì c'è un'arma viola Ma arriverà sicuramente Prima di noi qualcun altro Qui c'è un'altra arma viola Vai vai Step è tua È tua la digola È tua la digola È tua La digola è presa Let's go No, è scappato Muori, muori, muori No Dai Preso al volo Ne Quanti materiali ha? E muori Vai di medikit Prima che sia troppo tardi Easy man Tre uccisioni Siamo ancora di appinnacoli Che vuoi di più step? Nulla Ehi la E muori Let's go Oh Cavolini Di Bruxelles Come ha fatto ragazzi? Non c'era modo di prendermi per l'inclinazione Questo ha 6 kg Non 5 Quante persone c'erano? Isoletta? Vai 9, 9, 9, 9 Questo non l'ho ucciso Non ho trovato un pompa io L'ha serato Questo piccone enorme Dov'è? 26 E da Fatal Tills Dove ti sei potenza? Mi salgo sopra la testa? Non riesco a vedere l'angolo A benda Questo la vinciamo La porteremo a casa Non vogliamo sotto il quattro Il cazzo Sì, sì, sì La vinciamo Easy Magari Al petto dietro Via Oh Mi hanno sparato col cieco Da dove siamo arrivati? Ha Fatal Tills? Sì Ah Vamo via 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 Arrivano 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 No Eh? No Vieni qua Sono entrati Sono entrati Sono entrati Sono entrati Sono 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 No Non hai trappone Oh Ah Di qualcuno Per ora Mi sono chiuso io Atterrato? Eh ne sai Godo Appena picca l'altro Da dietro È da dietro Dove eravamo noi prima Ma ci vuole buttare giù Non ho capito Sì Mi ha tirato giù Ma Dobbiamo andare qua sotto Dove hai ucciso il tipo Al centro Se riesci Sì No mi hanno appena aspetto Go Sei una calamita oggi Fra di venire da me Atterra uno Quello sotto Ti atterra L'altro laserato Morto Morto Oh da dietro Da dietro Fra Uno ucciso L'altro Sei tu Era da solo È da solo sto tipo Ah ok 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 No eh mi hanno preso Prepariva Ma porco Cosa No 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 Io mi sono buttato sulla mia Piattaforma impulso E ho preso danno a caduta Andiamo a picco polare Intanto non ci andiamo praticamente mai Vero Proveremo una marea di persone Lo so già Uh la la This is good This is good C'è gente di sopra vero Sicuro Ciao amico A little bit of there I'm in my life Non capisco Quanti ce ne sono E dove Tipo qua sopra sono Ciao amico C'è uno sopra Che sta salendo Ok Approfittiamone Tira un po' di flingers Dentro Magari lo colpiamo Ma siamo fortunati Magari Ciao amico Ma muori Non è vero Non è vero Non è vero Incredibile Uno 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 Dai Dai Grande gioco Let's go Let's go Let's go Sopra Me raccomando Solitamente questa è una zona da lama Comunque Ma non ci sono nemici Uh Chaggy chaggy rumba Io ho Sei puzzolenti Tra i primi due che troviamo Morti aspiziati Shall we go Sparano proprio qua dentro Dove Pinga Uno a terra E qui Ah ok Ho ucciso uno di un team E mi ha sparato uno di un altro Ho praticamente Ucciso il tipo la Vogliamo andarlo a uccidere Quella la sorta Sì assolutamente Sì Sparagli Sparagli Atterrato E ho ucciso l'altro Colverizzati Comunque Io sono arrivato No c'è gente al centro Gente al centro Sta andando a prendere la targhetta del suo amico Dove che non lo vedo Ok Ho fatto l'errore di saltare Praticamente morto Ok è ucciso Ottimo Vai due chilo Adesso il demonino Oh c'è qualcuno che stava andando qua Arriva Da che lato Lì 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 No sei troppo vicino secondo me No Mi hanno sparato da dietro col cecchino Non posso aiutarti Sto tenendo fuori safe Riesce ad andare via Un atterrato Sono atterrato Uccidetelo Mi sparò da dietro Eh quello lì mi ha cecchinato Oh forco due A quello che era su di te Ha perso 30 C'è un problema Stefano Un po' vero L'impulso mi ha lanciato su un albero Ho 30 di vita L'ha zerato il tipo qua eh Ok ok appena lo vedo gli sparo Non lo vedo Preso io Mi devi aiutare Oh porca No io sono morto Vieni verso di me O lancio pad Magari non mi vedono a me Fai da bait No Non l'hai fatto veramente Sascha cosa fai là su Hai capito che non so cosa fare Non puoi scendere No Oh cu due che culo Che l'ho sparato sui piedi con l'ancio missi Ho visto ho visto Aspetta no Sono sicuro che ci fossero tipo delle bende e degli scudini Vabbè No vada Per pulizia No no tieni tieni Unico modo è questo Non sapevo che fare C'è uno qua sotto di me Lascia perdere Lascia perdere Eh non so era per spaventarlo Così magari cambia la direzione Allora Volendo possiamo entrare dentro il rift Ma secondo me c'è Oh mio dio c'è troppo C'è gente qui È detta la pingo Stanno planando addosso Sopra di noi Uno laserato L'altro mi sta laserando a me Stile live Vengo là giù da te Ci provo Prova Ok me l'ho ucciso No Oh no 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 Really good Oh uno che svolazza Dove dove Oh gli ho fatto 62 66 danni 76 danni Ma mi sta landando una in testa Disastro Preso C'è un altro E' lì dentro E' dentro Mi spara mi spara mi spara mi manca mi manca mi spara Vieni dentro Vieni dentro Comunque ho fatto un giro strano ma ti l'ho salvato dai Non so come hai fatto Oh madonna un infartello Ho messo una trappola dentro la casa cane eh Oh oh Preso Preso fin da me No Cosa? Eh l'ho beccata io la trappola Ok esce qua esce qua da me esce qua Qui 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 Preso His teamwork is working really hard Ho nove Occhio fra Mi ho dimenticato Ok il demone nero è morto L'ho preso l'ho preso uno Uno è morto l'altro Ah erano divisi non erano insieme eh Vai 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 Occhio occhio all'altro sinistra Oh Car miseria mi sono cacato addosso Ma c'è chinato Sparano ancora sparano ancora Ce ne andiamo a corso Commercio Si così Un po' mi manca Boschetto bisunto Non è giusto che abbiano messo qua Stamburger gigante Per rimpiazzare il Durburg Andiamo in casa Buongiorno A K Bene così C'ha giaggone Buono questo Mi pane Spacca eccesso Andiamo giù nel sotterraneo va Perlomeno abbiamo un drop decente adesso Oddio l'ho preso uno Che bello Che bello Dammelo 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 No No che pizza Muori grazie Muori va Bravo No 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 non è vero Dai ma Raga non ci ho avuto un secondo di calma Un secondo Ancora mi spetti Che vuoi ti faccio un balletto E ti ho fatto fuori E il nostro loot è piuttosto buono Mancano solo materiale Dovremmo farmare Ora vado in mezzo alla foresta che c'è qui accanto Un'irrefrenabile voglia di funghi Una roba incredibile In qualche modo ci siamo arrangiati Mi va bene così Let's go my friend Sto arrivando Ma quanta vita Oh mio dio No è impossibile Ciò È impossibile Ciò Quante volte l'ho colpito 31 di vita No basta Sono veramente disgusto Non ce la faccio più ragazzi Giuro Spero vi siate divertiti Scrivetemi qua sotto nei commenti Se anche voi siete un po' nostalgici Di come era la season X E speriamo Che gli aggiornamenti E le prossime stagioni Di questo capitolo 2 Facciano tornare il gioco Figo come un tempo Io vi saluto Questa è per tutto Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Figo come un cuore